tutti, benvenuti in questo nuovo video. Allora, in questo video faremo il butter slime, però in un modo facilissimo e che solo con 2 ingredienti. Allora, andiamo a... questo è nuovo, mettere qualsiasi tipo di shampoo, se voi avete uno uguale a me è meglio. Ok, dopo aver messo cioè come si chiama lo shampoo, andiamo a mettere sempre poco alla volta. Mamma mia che guaio. Ecco, stavo dicendo che vabbè ho fatto il guaio, però lasciamo stare, che andiamo a mettere sempre poco alla volta l'amido di mais, sempre un tetto girante, cioè io non so piuttosto una quantità precisa. Vi consiglio di andare a mettere, scusate questo, sempre più amido di mais, fin quando ora poi vi faccio vedere la consistenza che deve venire. Raga, allora, quando state girando e mettete shampoo, cioè lo shampoo dovete mettere, non sapone, deve essere shampoo e altro amido di mais. Quando raggiungerà questa consistenza andate a mettere un pizzico di amido di mais. Aspetta, dove l'ho messo io? Mamma mia. Scusate. Un pizzico, e quello che vi è caduto, cioè a me mi è caduto, quindi io quello che mi è caduto. Raga, poi se vedete tipo, ma dove l'hai registrato questo coso? Questo video? L'ho registrato di notte, non è Sì, facile. perché sono le 10, quindi. Non è facile. E io non sto dormendo alle 10, non chiedetemi il perché. Perché io vado a dormire verso le 11. Io invece gioco con lo schermo. È venuto, raga. Cioè io penso che viene, ma non sono così tanto sicura che la ciotola la riprenderò. Sì, Voi? è venuto. Sì? E perché è appiccicata alla tua penna e non si lascia più? Raga, non ditemelo Perché devo girare. Ah! Il mio slime intanto si attacca dappertutto. Esci dal mio slime. No! Poco di amido di mais, proprio poco. Io. Ah, comunque. Prendimelo tu l'amido di mais. Si sente il profumo di questo shampoo. Anzi no, penso io che è pericolante. Allora è venuto. Solo l'amido di mais non mi so regolare con le portate. Ecco. Raga, secondo voi questa ciotola è del mio slime? Questo qui è grande. Io l'ho presa. Ma lei l'ha presa. No, devo giocarci. Grazie però che è così È venuto. moltissimi giorni che non ci gioco, quindi poi si indurisce. Poi l'ho lasciato pure al sole, quindi al sole si fa meglio, no? No, perché mi devi ridare subito la ciotola. Ok. Ben fatto. Questo tieni che lo porto in bagno ed è venuto, ragazzi. Oppure ci mettiamo un altro po' di amido di mais. Metto un po' di mais perché devi... Non mi sapete quella non se non me lo metti picco, questo qua là serve. Lo slime. Ok. Io sto andando sempre ad aggiungere esci, che sennò ti si rovina il tuo di slime.
Ma poi me la ridai oggi la scatola, vero? Sì. Slime, mi deve ridare subito la tua scatola. Non credo proprio alla mia scatola. Cioè, raga, questo slime si appiccica pure a me. Magari vuoi i miei bracciali. Ne vuoi un po' tu che te lo regalo? Tieni. Tieni. Un po'. Raga, scusate Così che dopo mia sorella. posso. Se non combina guai. Marti, guarda cosa hai fatto. Ora ci pulisci tu. È venuto. Io me lo lascio là. Vuoi ancora un pizzico? Tieni. Così lo aggiungo. Esci il mio. Il mio. Ora Marti vieni a chiudere il video. Allora ragazzi, ciao a tutti. Ci vediamo nel prossimo video. Ciao! Ci vedo io.